cosa fa michael imbaglio beve il latte nel frattempo ehi di ciao hi hi to my fans hi people michael michael pernacchia eh fai la pernacchia michael di ciao di ciao a tutti guarda cosa c'ho qui che non ti ridò più io guarda a te lo ridò piedone oh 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 dove è andato il latte he has milky ayan on the cheek and on the neck milky boy drink your milky come on so we go out walking in the wood oh the star disappeared already oh everything on the please don't throw everything on the floor oh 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 oh